Ciao a tutti e bentornati su Lernamo. Si sa, le espressioni idiomatiche sono una delle cose più difficili per chi sta studiando una lingua straniera, a causa del fatto che non hanno un significato letterale. E per questo, in questo video, andremo a vedere tutte quelle espressioni idiomatiche molto comuni in italiano che cominciano con la preposizione a. Sono sicura che molte di loro le avrete già viste o lette da qualche parte e probabilmente vi siete anche chiesti ma cosa significano? Lo scopriremo insieme, restate con me. Cominciamo subito con l'espressione a squarciagola. Squarciagola è una parola composta da due parole, in particolare dal verbo squarciare, che significa rompere con violenza, e gola. Per questo motivo è generalmente utilizzata con verbi come urlare, gridare, cantare e significa che si utilizza tutta la forza della propria voce in maniera molto intensa, così forte che la nostra gola potrebbe quasi squarciarsi, rompersi. Quando parte la mia canzone preferita, la canto sempre a squarciagola, alla rinfusa. La parola rinfusa viene da un verbo ormai quasi completamente inutilizzato in italiano, il verbo rinfondere, che è in qualche modo associato alle navi da carico. Infatti si utilizzava per indicare il sistemare la merce nelle navi senza alcun tipo di imballaggio, di contenitore, in maniera completamente casuale e caotica. Oggi questa espressione si utilizza soprattutto con nomi e verbi e significa proprio in maniera casuale, caotica, senza un ordine. Quando torna a casa dal lavoro, Paolo lascia sempre le sue cose alla rinfusa, facendo arrabbiare sua moglie. Alla buona. Questa espressione ha due diversi significati. Se utilizzato con un sostantivo, indica una persona o una cosa semplice, poco ricercata o raffinata. Non sapevamo che avremmo ricevuto ospiti, per questo abbiamo preparato una cena alla buona in pochi minuti. Con i verbi, invece, ha il significato di in modo approssimativo, poco curato, quindi senza dare importanza a quello che si fa. Per l'esame mi ero preparata alla buona, per questo sono stata bocciata. A crepapelle. Anche crepapelle, come abbiamo visto per squarciagola, è una parola formata da due parole, in particolare dal verbo crepare e da pelle. Crepare significa un po' rompere con violenza e questa espressione si utilizza soprattutto con verbi come ridere oppure mangiare e significa a più non posso, senza mai fermarsi fino quasi a scoppiare. Perché se ci pensate, se scoppiamo, la nostra pelle crepa, si rompe. Quando guardo un film di Checco Zalone, rido a crepapelle dal primo all'ultimo minuto. A tratti. A tratti significa di tanto in tanto, a intervalli, non in maniera costante, sparso nel corso del tempo. Per esempio, quando faccio le mie lezioni di italiano, può capitare che qualche volta la connessione dello studente non sia molto stabile e per questo io spesso dico ti sento a tratti e questo significa che io non sento tutto quello che quella persona mi sta dicendo. Non riesco a sentire ogni singola parola, ma solo qualche parola qua e là. All'insaputa di. Questa parola, insaputa, come potrete facilmente intuire,
viene dal verbo sapere, preceduto dalla preposizione in e significa appunto senza saperlo. Questa espressione si utilizza soprattutto con un aggettivo possessivo, a mia insaputa, a tua insaputa, a sua insaputa, oppure con la preposizione di più qualcuno. E, accompagnata da verbi, significa fare qualcosa di nascosto, senza che quella determinata persona lo sappia. Quando era giovane, Sofia usciva sempre all'insaputa dei suoi genitori. All'antica. L'espressione all'antica significa legato a tradizioni e schemi passati e spesso si utilizza in riferimento a persone o a modi di pensare o fare, descrivendoli come poco moderni, poco al passo con i tempi, in generale troppo legati al passato. Gianluca è un ragazzo all'antica. Prima di fare la proposta di matrimonio alla sua fidanzata, ha chiesto la mano al padre di lei. A stento o a fatica. Queste due espressioni hanno lo stesso significato e indicano appena, con estrema difficoltà. Ho un mal di denti così forte che riesco a stento a parlare. A manetta. E questa espressione è decisamente informale. Significa al massimo, a tutta velocità, alla potenza più alta. Quando sono felice, mi piace mettere musica a manetta e ballare. A tutta birra. Anche questa espressione, come la precedente, è informale ed ha anche il significato di al massimo, a tutta velocità. L'origine di questa espressione è legata all'utilizzo che si faceva della birra nei secoli scorsi. Infatti dovete sapere che la birra era considerata una bevanda energetica e per questo motivo addirittura i fantini la davano a bere ai cavalli prima delle corse. Quando ha fatto l'incidente con la sua Lamborghini, Paolo andava a tutta birra. Appuntino. Può significare con grande precisione, attenzione, cura. Ogni volta che mette piede fuori casa, Anna si veste sempre a puntino, a ridosso di qualcosa. Questa espressione è in qualche modo legata alla distanza, sia fisica sia temporale. Parlando di distanza fisica, significa molto vicino, in prossimità, contro. Per esempio, io sto registrando questo video a ridosso della parete. Mentre parlando di distanza temporale significa a breve, vicino nel tempo. Ogni anno è sempre la stessa storia. Mi ricordo di mettermi a dieta a ridosso dell'estate e finisco sempre per non essere pronta per la prova costume. A buon rendere. Questa espressione viene generalmente rivolta alla persona che ci ha appena fatto un favore e significa che noi ci ricordiamo di quel favore che ci ha fatto, che non ce ne dimenticheremo e che vogliamo ricambiarlo il prima possibile. Per esempio, se io prendo in prestito un vestito da una mia amica, le posso dire a buon rendere e questo significa che qualora lei avesse bisogno di un mio vestito non dovrà esitare a chiedermelo, sarò felice di prestarglielo. A prescindere. L'espressione a prescindere deriva dal latino e significa tagliare, scindere, davanti, pre. Oggi questa espressione significa non tenendo conto di, in ogni caso, indipendentemente da.
e si può usare dopo un verbo oppure prima di un sostantivo, il quale è poi introdotto da. Domani andremo in spiaggia a prescindere dal meteo. So che ci eravamo detti che non ci saremmo scambiati i regali di Natale quest'anno, ma io ti ho comprato qualcosina a prescindere. A priori. E questa espressione, pensate un po', deriva dal linguaggio filosofico. Indica un ragionamento ricavato dalla ragione e non da prove scientifiche. E nel linguaggio di oggi ha ancora un significato simile. Significa in astratto, senza prima avere delle prove o delle reali motivazioni, ma significa anche già da prima, in precedenza, prima di conoscere. La sorella di Sergio è davvero antipatica, giudica tutti a priori e vive di pregiudizi. Per questo non vuole mai conoscere gente nuova. A discapito di. Questa espressione può essere accompagnata da un aggettivo possessivo, a mio discapito, a tuo discapito, a suo discapito, oppure dalla preposizione di più qualcuno e significa contro l'interesse di, cioè è come dire a danno di. Il presidente ha aumentato gli stipendi solo ai dirigenti, a discapito di tutto il resto del personale della compagnia. Bene, è giunta l'ora dei conti. Fatemi sapere nei commenti quante di queste espressioni già conoscevate, quante ne avevate già lette o sentite, ma soprattutto provate a scrivermi un commento utilizzando una o più di queste espressioni. Se poi siete affamati di espressioni e volete conoscerne qualcuna con la particella C, non dimenticate di guardare il video dedicato proprio a questo argomento che trovate in alto nella card oppure in basso nella descrizione. Per qualsiasi altro dubbio sulla grammatica o sulla cultura italiana non dimenticate di passare dal nostro sito lernamo.com. E se ancora non lo avete fatto, seguite Lernamo su Instagram, su Facebook, su Twitter, su Pinterest, su TikTok. E iscrivetevi anche al canale Telegram. Noi ci rivedremo prestissimo in un nuovo video. Ciao ciao!